I adora un musical che arriva a Catania e al lago di Monte Colombo, Rimini, Moican Original Musical, scritto e diretto da Carlo Tedeschi, in scena più di 40 artisti, 200 costumi e oltre 20 cambi di scena. Si tratta di una storia vera di circa 120 anni fa tra Inghilterra e Stati Uniti, un racconto d'amore, di soprafazione, di lotta e di ricerca della verità, alla scoperta della spiritualità degli indiani d'America. Ma anche un grande omaggio alla figura femminile, sottolineando lo spirito di abnegazione, la forza e l'amore della donna. Aspetti, e questo è ancora più da mettere in luce, ma soprattutto sottolineare nel periodo che stiamo vivendo. Moican Original Musical sarà in scena il 19 ottobre alle 21 a Catania e poi a Rimini dal 29 ottobre ogni domenica alle ore 16 e 30.